Buongiorno e bentrovati alla rassegna stampa della provincia di Treviso, come sempre nella nostra TG Plus Notizie. Abbiamo la prima pagina della Tribuna di Treviso, che parte naturalmente con la notizia principale del giorno, quella che si sente un po' dappertutto: accoltellato a morte a 17 anni, studente del BEST, assassinato dopo una lite vicino al tendone della Sagra, sospetti su 3 coetanei, uno è stato fermato. I carabinieri comunque stanno dando le indicazioni un po' a tutta la stampa, quei giovanissimi che girano con le lame, la fuga, la cattura. Si parla molto di questa notizia, vedete anche nella fotonotizia la madre, questa disperata vicino al figlio che è qui praticamente sotto questo pixelamento. Entra in ospedale e spara ubriaco con una scacciacani nella sala d'attesa del CUP di Castelfranco, una pistola finta, però scacciacani, si scrive scacciacani però una pistola finta, sembra vera, quindi bisogna sempre stare attenti quando uno entra con certe armi. Addio a Leonardo, di soli 2 anni, morto un mese dopo l'incidente, purtroppo l'incidente di Pasqua, ma troveremo la notizia anche su altri giornali. In ogni caso, lite dietro la chiesa, finisce a coltellate, 17enne ucciso, lo mette anche il Gazzettino. Polizia e RAI intesa sulle nomine, questa è una notizia di carattere nazionale. Il governo scioglie il nodo, designati Pisani e Sergio, raggiunto anche l'accordo su De Gennaro alla finanza. Torna l'inverno, mezzo metro di neve, vedete la notizia che arriva da Belluno, ma insomma basta guardare quello che sta succedendo. È una notizia che arriva da Padova: digiuno primari contro Viola, pericoloso per i giovani. Insomma, si è parlato anche di questa cosa, l'abbiamo visto sui giornali di Padova. E andando sul Corriere del Veneto, ancora qui si parla dello studente di 17 anni ucciso dopo una lite, fermato un coetaneo. La mamma mi ha detto ciao, io esco, e adesso lo vedo qui per terra, cioè il padre più che altro, più che la mamma, perché era stato il padre a fare questa dichiarazione alla televisione. Case ai ragazzi, non ai turisti. L'assessore Donazzan: serve una stretta sugli affitti brevi, più tasse a chi li applica. Da Cortina alla Marmolada, nevicate come d'inverno, vedete nella fotonotizia, e poi ticket d'accesso solo in pochi giorni. Si parla ancora di questa sperimentazione dal 2024 a Venezia. Andiamo a vedere anche la prima pagina della provincia di Treviso. Salvini a Treviso ha detto chiaro e tondo: io ho 40 miliardi nel mio ministero, li voglio spendere tutti. Si parla ancora del PNRR, sapete che ci sono 800 milioni di euro per la provincia di Treviso, 100 solo arriveranno a Treviso, quindi ci sono parecchi soldini. Poi ha detto tante altre cose, ma potete ascoltare l'intervista cliccando sulla fotonotizia che trovate qui nella pagina di Treviso. Poi inaugurata la nuova ACD del complesso di Santa Caterina e tante altre notizie che troverete all'interno del portale. Per Treviso è tutto, noi ci aggiorniamo con le altre province.